Ciao ragazzi, ci sentiamo finalmente perché io sono partita per la Tunisia, ecco. E ora sono ancora in Tunisia, praticamente. E faremo l'unboxing di tutto quello che ho comprato in questi giorni. Ci sono pure dei piatti e cose, però non le porto perché sennò faccio cadere tutto. Citto. Oddio, ho paura che cade. Ok. Allora, ho comprato questo coccodrillo. Raga, se vedete un ragno gigante qua, lo so, perché sono nell'insenatura, ecco, devo passare. Perché? Ciao. Però non ho nessuno guardato. Vabbè, oltre a quella gente là, però, vabbè, quella è rossa. Penso, vabbè. O francese, perché qua parlano in francese. Non sono in Francia, però sono in Tunisia. Sta passando ancora gente. Raga, non mi notano. Veramente almeno. Allora, questo non è la gola. Guardate. Cioè, la gola del serpente non l'ho preso perché sennò mi spaventa. Quel coccodrillo non mi fa tanta paura. Posso dire. Ora prendiamo gli altri oggetti che sta dietro la busta. Spero non cascate. Raga, non so come mettermi. Aspettate, devo prendere la cosa. Ma comunque tutto il peppino qui. Allora, cominciamo. Aspetta, stop un attimo. Cominciamo da questa cosa che è la shakery e con scritto Gerba, che è un paese in Tunisia. Poi abbiamo la lampada di Aladdin, perché è araba. Io sono in un paese arabo. Poi c'è questa calamita, no? Con la mano di Fatima, che è un paesaggio che ora vi faccio vedere. Non riesco a fare le capacità con la mano, con una sola mano. Alla porticina, un'altra con sempre un paesaggio, una porta dentro un'altra porta. Poi c'è quest'altra che ora la apro con questo paesaggio. Poi passiamo a questo cammello e l'altro. Questo è l'altro. Queste sono tutte le cose che ho preso